per quella giovincella giovine? un fiove? eh si questa è anziana questa qua mh quant'è andata ormai lei ne ha fatti 25 mi contano più allora lei 25 e tu 25 mila baci dai un cuore saremo auguri guarda che ti fa anche l'auguri di un altro giovane vieni è un suo colisario eccolo qua ciao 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 lui si chiama trapassato ciao tanti auguri